Anna, come stai? Giannina, ma sai che ero l'unico in città che non ti aveva ancora visto con la divisa? Osti, come stai bene? L'unica cosa che difetto un po' è la scarpa. Col lavoro che fai in piedi tutto il giorno, il fondo chiuso è un po' pesantino. Ti ci vorrebbe un fondo aperto di Chevrolet. È leggero come un guanto. La pelle trasuda, il piede lavora meglio. Volgare. No, mi sono arrivati dei nuovi modelli. Se vieni in negozio da me una sera sul tardi... No, te li do a prezzo d'acquisto. Dove vai? A casa vado. T'accompagno? No, preferisco l'autobus. Ma dai, Giannina. Anche se c'è stato qualche screzio tra noi, in fondo siamo ancora amici, no? Io non serbo alcun rancore. Non serve rancore lui. Dai, siamo tra persone civili, no? Claudio Ravassi, diritto a casa però. Sì. Ma te, ma che strada è che fai? Ti porto a casa, no? Una scorciatoia. Sì, la scorciatoia per Addis Abeba, questa qua. Voglio andare a casa. Dai, lascia stare il volante. No, fammi scendere. Ma lascia stare il volante che sbando. Poche storie, voglio andare a voglio casa. Voglio solo parlare, bella sì, gioia. Sì, lo conosco il tuo bel discorso a te. Voglio andare a casa, ti ho detto, basta. Ma ti porto. Ti porto, adesso. Ecco, guarda, lo sapevo dove mi portava questo sì, qua. Sì, sì. Bel monologo che vuol fare, brutta te. La montagnetta mi ha portato. Ma sì, ma diretto dai, in Camporella. Lasciami stare il volante. Dai Giannina, fammi felice un'altra volta. Stai fermo! Ma Dio, come mi fa libidine questa divisa. Sì, te lo do io la libidine a te, io guarda, t'ammazzo. È sempre una hostess. Con la faccia. Non ho mai fatto l'amore con una hostess. Guarda, pirla d'un calzolaio, sono un pubblico ufficiale adesso, sai. È proprio questo che me lo fa tirare, sì, no? Bella gioia. Ecco. Non stringere, che cosa fai? Ma cosa fai? Ma cosa sono? Claudio Ravassi, ti avevo avvisato. Ma sganciami, ma lascia, ma cosa hai fatto? Meschina. Mi porti al telefono per piacere. Gianna. Vedrai, te brutto morto, vedrai. Farlo. Ti faccio vedere ma io te. Questo vedrai. È un sequestro di persona. Questa te la faccio pagare. Io ti stronco la carriera.